Sono partito da questo Brasile contaminato con la musica classica e insomma ritorniamo in Brasile questa volta per davvero con lo scioro brasiliano e quindi abbiamo alcuni scioro da farvi sentire, il primo è di questo compositore brasiliano tradizionale che si chiama Pixi Lina e il brano in questione è Segura Ele, grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie mille Grazie a tutti.